Sulle corde via! Bongo! Sono qua Marchese, me lo dici finiamo il match! Sono qua Marchese, me lo dici finiamo il match! Cedi? Cedi? Marchese! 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 Cedi? No! Cedi? Cedi? Sto chiedendo voi! Cedi? Marchese! Senti! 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 No! Sono qua Marchese, me lo dici? Cedi? No! Sono qua Marchese, me lo dici? No! No! Sono qua Marchese, me lo dici, finiamo il mezzo? No! Ah! Oh! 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 Me lo dice chi lo mette! Sono qua! No! Stai lontano te! Stai lontano! Vai nel tuo angolo! Oh! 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 Tu devi dare il cambio per intervenire! Cambio! Dentro! Pongo! Jacob! 5 secondi! Oh! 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 Devi uscire! Devi uscire! Oh! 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 No! Oh! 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 ragazzi aiutateci! Pongo! Pongo! Cambio dentro le orbe, fuori Marchese! Dai Pongo! Dai Pongo! Non dobi tu! Nooo! Dai Pongo! Non asciugamano bagnato! Siamo qua Pongo eh! Finiamo il match! Dai Pongo! Cambio dentro Marchese, vai fuori le orbe! Dai Pongo! Dai Pongo! Dai Pongo! Via dalle corde! Via dalle corde! Via dalle corde! Ma venga Pongo! Dai Pongo! Stai prendendo un giro! Grazie! BOL! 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 fuori i vincitori c'è Coppe Pongo i bagliacci dal cuore spezzato c'è Coppe Pongo